opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 3 agosto 2011. Eletti, amici cari, lasciatevi andare fiduciosi nell'onda soave del mio amore. Vivete in me ogni giorno della vostra vita e nulla vi mancherà. Sposa cara, grandi cose sto facendo per i miei eletti, di più grandi ne farò. Ho chiamato a me ogni uomo, ma da alcuni non ho ricevuto nessuna risposta. Questo è il mio grande dolore, non ho ricevuto risposta. Con i miei eletti, amici fedeli, voglio cambiare la faccia della terra. Mi dici adorato, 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 non capisco come, ancora, vi sia nel mondo, chi non ti ha dato risposta. Questo è proprio difficile capirlo. Ti supplico, dolce Gesù, non cessare di parlare al mondo, non cessare di parlare, di bussare alle porte dei cuori. Che è l'uomo senza di te? Com'è la sua vita? Tu sai benissimo che egli senza di te nulla può fare, conosci molto bene la debolezza umana, continua a chiamare colui che è ancora lontano da te, non lasciare, dolce amore, non lasciare che si perda nel buio. Sposa cara, vedi molti, che restano nell'incredulità, pensi, piccola mia, che li abbia abbandonati, perché essi sono tali? No, certo. Nessun uomo da me è abbandonato né dimenticato. Se l'uomo vuole vivere senza di me, se fa questa terribile scelta, non per questo io, Gesù, lo abbandono. Sta certa, parlo ancora a tutti gli uomini della terra, anche se essi restano verso di me muti e silenziosi. Mi dici dolce amore, adorato Gesù, ho timore del tuo silenzio severo, quello che dai agli impenitenti alla fine della loro vita. Temo e tremo davanti al tuo silenzio. Vorrei che nessuno lo dovesse sperimentare, proprio nessuno. Ho veduto ciò che accade nell'abisso di disperazione, ho veduto l'orrore di quel luogo, dove regna lo spirito del male. Gesù adorato, Gesù Santissimo, dolce amore, fa che nessuno cada più in tale abisso, lì, dove è scritto a lettere di fuoco fiammeggiante: lasciate ogni speranza voi che entrate. Piccola mia sposa, sai benissimo, perché ne ho molto parlato, che provo un immenso dolore per ogni anima che si perde. Sposa, non mando certo le anime all'inferno, ma esse, per la loro incredulità ed impenitenza, ci vanno. Esse vogliono la loro rovina e non io, Gesù, non la voglio. Hai compreso, piccola sposa, tutto questo? L'hai compreso bene? Mi dici dolce Gesù, il tuo cuore meraviglioso, oceano infinito di amore, certo, non può che volere la salvezza di tutte le anime, ma sempre, per il tuo immenso amore, tu le hai create libere nelle loro scelte, libere di fare il bene o il male, di salire fino alle vette più alte o scendere fino all'abisso di eterna disperazione. Gesù Santissimo, accogli le suppliche ed i sacrifici delle anime tutte tue per concedere ancora un fiume di grazie salvifiche, siano tante e tali, da essere colte da ogni uomo, e la terra, arida e smarrita, divenga il tuo bel giardino fiorito e lussureggiante. Tu, amore infinito, tu puoi ciò che vuoi e nulla ti è impossibile. Per le suppliche ed i sacrifici di alcuni, tutti tuoi, concedi tali doni ad ogni uomo. Tu, Dio Altissimo, spesso, per l'obbedienza di uno solo hai concesso molto a tutti, hai concesso le cose più belle. Accada nel presente quello che è accaduto nel passato lontano. Veda il mondo, veda, presto, per la tua infinita tenerezza, un tempo di pace e di concordia tra i popoli. Servano le grandi sofferenze presenti, servano la purificazione dei cuori, nessuno resti freddo ed impenitente, il tuo fuoco d'amore scaldi ogni cuore. Sposa cara ed amata, ascolta la mia parola e portala al mondo per il sacrificio, la preghiera ardente e l'adorazione dei miei piccoli. Cambierò presto la faccia della terra. Lo farò, sposa cara, ed il tuo cuore esulterà vicino al mio, divino. Colui, però, che resta sordo e cieco non potrà godere le delizie del mio amore, perché non le ha volute. Sposa amata, non si rattristi il tuo cuore per questo. L'uomo libero agisce come tale, ma sarà da me costretto a fare ciò che non vuole. Resta, piccola mia, adorante nel mio cuore. Proprio per la presenza degli adoratori fedeli, concederò ancora molto all'umanità di questo tempo. Ti amo.
vi amo. Gesù. Opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 4 agosto 2011. Eletti, amici cari, sono il vostro Signore, sono il vostro Dio e vi parlo con amore, come un padre parla all'amato figlio, come uno sposo alla sua sposa con tenerezza. Siate felici in me? Sposa cara, voglio la felicità dei cuori, voglio la pace delle anime. Il dolore non lo desidero negli uomini, ma lo permetto o lo do, come preparazione alla gioia. Se vedi soffrire un uomo, non pensare che io, Gesù, voglia la sua sofferenza, la permetto per preparargli una più grande gioia. Hai ben compreso questa grande verità? Mi dici dolce amore, non è facile capire, ma neppure è difficile, se la riflessione è profonda. Penso a te, dolce amore, penso a te, Santissimo, come creatore di tutte le cose del cielo e della terra, del mare e dell'intera creazione. Penso a te e dico: Dio ha creato tutte le cose. Com'è bella la sua creazione. È facile capire che hai fatto tutto solo per amore. La creazione, infatti, non aggiunge nulla a te, Santissimo, perché già sei perfetto. Quando l'uomo ha fatto questa riflessione può chiedersi perché il cielo e la terra? Perché il mare e la bella creazione, se Dio di tutto questo, certo, non aveva bisogno? È facile allora capire che tu, Dio, sei l'amore, sei amore, sempre amore, solo amore. La creazione, quindi, può definirsi un'espansione del tuo sublime sentimento. Un padre, che genera tanti figli, lo fa perché siano felici con lui, non per altro motivo. Tu, Santissimo Dio, tu, sublimissimo Signore, hai creato tutto, per amore, hai fatto questo, per amore, hai creato e nel tuo amore vuoi raccogliere l'intera creazione. Nulla, sono convinta, nulla si perde di ciò che hai creato, di ciò che crei, di quello che ancora vorrai creare, ne si perde la creatura più significativa nella più piccola, perché tutto è frutto del tuo amore. Sono convinta, dolce amore, che, per tua volontà, tutto si trasforma e cambia, ma nulla si perde, neppure le briciole. Questo è il mio pensiero. Ti vedo, Gesù, ti vedo anche in questo giorno nuovo, sublime dono del tuo cuore. Ti vedo nella tua infinita bellezza, nella tua sublime maestà. La tua vista mi ricolma di gioia immensa, la tua fragranza inebria l'anima. Ti vedo, dolce amore, e vorrei che così potesse vederti ogni uomo della terra. Sei Dio di infinita misericordia, ma anche di infinita potenza, trema di felicità. Chi ti vede nella veste di Gesù dell'infinita misericordia, ma sono convinta che trema diversamente chi ti vede come giudice perfetto, davanti al quale deve passare ogni uomo. Chi ti adora giorno e notte, notte e giorno, vedendoti in questo modo, trasale per la felicità, entra nella tua dimensione sublime e si perde in te. Questo avviene, Santissimo Signore, ma che accadrà a colui che ti è stato nemico? Come sosterrai il tuo sguardo? Possano le grazie, che scendono copiose, trasformare tutti i cuori e non resti sulla terra uno solo, che ti è nemico. Dolce Gesù, divenga presto l'intero pianeta un santuario, dove si lodi il tuo nome, si canti a te per ringraziarti ed adorarti. Sposa amata, le grazie scendono copiose sulla terra, per la presenza dei miei adoratori, che hanno fatto della loro vita un canto di lode ed adorazione a me. Ognuno colga subito queste grazie, prima che cessino. Se presto il mondo si converte, presto, vedrà la nuova terra ed il nuovo cielo. L'intera umanità l'ho voluta così numerosa, in questo tempo, per mostrare a tanti, a tutti le mie meraviglie, il frutto maturo del mio tenero amore. Sposa cara, hai parlato bene, hai capito bene, perché è in te che opera il mio spirito. Resta, felice, nel mio cuore e godi nelle delizie d'amore. Ti amo. Vi amo. Gesù.